Per i pagamenti in contante in Spagna è di 2.500 euro, in Francia invece è fissato a 3.000 euro, anche se nei mesi scorsi il governo aveva ipotizzato di portarlo a 1.000 euro, in linea con quanto già fatto dall'Italia a partire dal 6 dicembre 2011. Oltre Alpe sono previste limitazioni a 1.500 per il pagamento degli stipendi e a 500 euro per l'acquisto di metalli. Cambiano così i limiti all'uso del contante per gli stranieri che fanno acquisti nel nostro paese. Un articolo inserito nel maxi emendamento al decreto competitività stabilisce che le persone fisiche con cittadinanza e residenza in uno dei paesi UE o dello spazio economico europeo, è il caso di Islanda, Liechtenstein e Norvegia, possano applicare agli acquisti in Italia il limite al contante in vigore nel proprio paese. Tale regola si applica alle spese sostenute presso esercizi di commercio al minuto, esercizi di somministrazione di alimenti e bevande, per prestazioni di trasporto persone e prestazioni alberghiere. Fino a oggi il tetto per i turisti stranieri è fissato a 15.000 euro, mentre per gli italiani e per gli extracomunitari resta il limite dei 1.000 euro. Gli analisti sostengono che si tratti di una misura che va nella giusta direzione, perché consente alle imprese di operare con maggiore concorrenzialità. Occorre però evitare di creare confusione tra gli operatori, che dovranno essere adeguatamente informati sui limiti vigenti negli altri paesi europei. In pratica, infatti, il negoziante dovrà accettare i pagamenti in contante anche per importi superiori ai 15.000 euro, a patto di conoscere o verificare quale sia la regola vigente nel paese del cliente. Proprio in vista di questa difficoltà sarebbe stata preferibile una soluzione più lineare, prevedendo l'individuazione di una soglia senza distinzioni di cittadinanza, come avviene negli altri paesi europei. Secondo il relatore Giuseppe Marinello, presidente della Commissione Ambiente di Palazzo Madama, la misura rappresenta un vero sprone a investire in Italia. Speriamo che questa volta la politica abbia ragione.